Ma c'è modo e modo di far rispettare una legge, è inammissibile, non solo una legge vergognosa, legge vergognosa che spegne tutti i cittadini non inglesi dal suolo del Regno Unito. Principio dell'identità territoriale. Principio dell'identità territoriale che mi fa schifo solo dirlo, è come se non bastasse la città si riempie di squadre di liberi cittadini che spara una pista che non ha il timbro del ministero sul proprio passaporto. Sono considerati clandestini, immigrati, non regolari. Ma tu potresti venire con noi, no? Sarebbe un sogno, è impossibile. Perché? Perché, mi giro i tuoi, don Mauro. Dai, tu ci verresti in Italia. Sì, sì, io con tutto questo, bene, lo sai, con il terremi di piatti che scopazza. E allora vuoi il potere? Dai, dai! Beh, è bella. Sì, infatti. Paolo, non è il caso. Paolo, Paolo, smettila. Paolo, leva le mani! Se proprio non ci tieni il concetto di Tommaso può sempre restare in camera tua. Ma certo che ci tengo, è il mio figlio, come non potrei. Era un esempio per spiegare il concetto lifestyle come dire restare incompremedibile. Beh, io ho fatto di tutto per ritardo. E ci sei riuscita alla grande? E direi che sì, hai fatto le tue scelte e noi le nostre. Basta essere sereni. Lo vedi che viene il mio discorso? E direi che non c'è la mia famosa, no, è una mia famosa. E tu dimmi dove sei, dimmi dove andrai. Dimi come sai, dimmi cosa vuoi. Dimi se tu sei, dimmi se tu vuoi. Dimi mi fa cosa, scorsa, guarda su un mio sogno. Un altro giorno della vita e per mostro sentito. Rai trovare i contelli, non ci vedete che... Mi piace tenere i giudizi per me. No, io. E proprio sicuro... E mi chiedo per favore. Che sei una stronza. Io non voglio decidere, non voglio. Non mi sono mai sentita così a mio agio nella mia vita per questi tre mesi qui dentro. Mi ha dato che per cui sono? Qui non esiste il tempo, non esiste lo spazio e non c'è nessuna decisione da prendere. Perché l'ha presa qualcun altro per te? Tu puoi solo arreglierti. E se ti mette questo programma, mi sembra un po' eccessivo. E infatti, infatti, non c'è ancora mai. E se ti mette questa musica di sottofondo, non aiuta affatto! Scusami Paolo, se da fastidio io smetto. No, no, Massimo. Non mi scusi lei, non mi scusi lei. E questa storia per esempio di cittadinanza angosciante, angosciante. Proprio sulla strada, a quella altezza, c'è sempre un gruppo di ragazzi. Sono degli squadristi del partito. Mentre il lavoro mi guardano, poi iniziano a insultarmi. E quali cosa mi spuntano anche. Italiano di merda, tornatene al tuo paese, siete venuti qui a farci il lavoro. Poi mi dico sempre una frase molto carina. Vieni fuori. Vi facciamo divertire noi. Bastardo. Sì, sì, sì. Cioè, devo finire il nuovo album. Ho un manager, ho una casa discotrafica di Caccagno. E tutti si aspettano che io, quando l'esera, chissà cosa sarà niente. Non mi è riuscito a scrivere un solo prato. Anzi, qui dentro, quando voglio stare per i fatti miei, dico che vado a concorre. Cazzote! Io mi sono su tutti voi, siete venuti. Mi siete renduti al sistema, fate musica per fare soldi, basta che piaccia il pubblico e del resto che me ne frega. Ho parlato lui, il grande odore di musica che non si capisce un cazzo. A 35 anni se sono un po' per la bianca, continui su gli altri uno sfarbo a te, è costrupposo. Come hai detto a potare bianca? E che ti pare quelle canzioni di merda? Mai, mai ho fatto canzioni di merda. Se mai vado a le scrivi che ho... Tengo l'iso. Ho mantenuto. Non ti agna. Che canzone. Quando sto per venire mi accorgo che in prima fila ci sono i miei genitori da una parte e tu e tua madre dall'altra. Io vi guardo, vi guardo tutti. Intanto la musica cresce, c'è solda, il pubblico urla e poco dopo urla anch'io. E lui ride, lui ride, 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 ride. Inizia a sghignazzare, io vorrei che si fermasse, ma continua a ridere. Isco giù si fermi che Itís potare. Uhlu c'è resposta a chi si ferme, vuoi c'è... Mità meno, anche se treni, non ti possiamo mu Если che adesso riempiload Palestinian la parte di noi sono i miei genitori da noi smetti di me state. Prima di giocare, una prima di giocare.